Siamo arrivati in questa Roma del monte di pietà, di campi, di fiori di Giordano, di Piazza Navorna di Piazza Farnese, di Villa Borghese, della Borghese Siamo di Torbella, della Monica, della Cassinina, della Prenestina Siamo arrivati in questa Roma del pigneto, di Piazza Vittorio, di Piazza Mancini in questa Roma delle guardie municipali dei polizioni, dei finanzieri, dei carabinieri di Piazza Farnese all'уш. In questa Roma delle poverazioni di Piazza, diSDM ma nuovì perché sanno una gargannya Grazie a tutti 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 Grazie a tutti